Suvalloso è una piccola località marina in Sardegna, nel comune di San Vero Milis. Da quasi un secolo esiste qui una colonia felina nata nel 1920, quando i pescatori del tonno portarono qui i primi gatti. Dal 2007, assieme alla mia compagna, gestiamo direttamente la colonia. È conosciuta in tutto il mondo come la colonia dei gatti marini, dove i felini scendono in spiaggia. Nel 2010 abbiamo chiesto, come prevede la legge, il riconoscimento della colonia. In un primo momento il sindaco ha promesso il suo sostegno, ma è rimasto tale solo a parole. Nessun aiuto e nessun sostegno in questi anni da semplici volontari, con autofinanziamento e con l'aiuto degli amici su Facebook e con la nostra piccola associazione Amici di Suvallosu abbiamo effettuato sterilizzazioni, vaccinazioni e sverminazioni per oltre 50 gatti. Qualche giorno fa, per caso, abbiamo scoperto che il sindaco e la sua amministrazione non solo in questi anni non ci hanno sostenuto e non hanno adempiuto a quanto prevede la legge in materia di colonie feline, ma si sono incredibilmente prima opposti all'installazione di cartelli e rallentatori nella strada che attraversa la colonia. E poi, dal gennaio del 2011, senza dirci niente, hanno cercato di far trasferire altrove la colonia. L'idea del trasferimento è una follia. La colonia di Suvalloso è in pericolo, chiediamo il rispetto della legalità e il riconoscimento immediato della colonia. Aiutaci anche tu a salvarla e a difenderla. Sosteneteci su Facebook gruppo Amici dei Gatti di Suvallosu o sul blog Gatti di Suvallosu.